Sotto la doccia! Sotto la doccia! Sotto la doccia! Questo è video, eh! È video! Non riprendo però la matta di sotto Non riprendo la matta di sotto Non ti preoccupare, Michele! Qualche commento? Ehi, anche lui! Dimmi, dimmi! Qualche commento? Io... Sono onestamente un po' Non riprendo la matta di sotto Ingraciato mi viene che la matta è una follia!